Si informano i sostenitori delle squadre partecipanti al gioco che ogni comportamento discriminatorio ed ogni atto di violenza perpetrato dentro e fuori l'impianto sportivo determineranno provvedimenti disciplinari e pecuniari in danno delle rispettive attività. Avere Antone ha giocato con Mattucci, no? Meno male che è ancora Inter, per me questo mi interessa. Amici sportivi appassionati di futsal, buongiorno, ben trovati dal Pala Don Bosco di Palermo. Stiamo per vivere e per raccontarvi Laurea Meriense, uno degli ultimi appuntamenti del girone V del campionato nazionale juniores under 19, con un verdetto che è già emerso, ed è emerso tra altre cose proprio su questo parquet qualche giorno fa, con la GER di Piazza Armerina che con il punto conquistato al Pala Don Bosco ha guadagnato il primo posto nel girone, ma continua il cammino dei campioni in carica guidati dal tandem speciale Bertucci, oggi in assetto completo sulla panchina. Inizia Villauria Meriense, solo un piccolo, per chi purtroppo ha avuto modo di accorgersi, piccolo problema a livello di equilibrio dell'attrezzatura. Siamo riusciti comunque a recuperarla per raccontarvi questa partita che vede il Meriense, maglia bianca, calzettoni e calzoncini rossi, in possesso palla in questo istante. Il Laurea con la consueta tenuta da casa, maglia verde, pantaloncini e calzettoni neri. Perfetto il recupero per un attimo di Pecoraro, palla che si perde fuori. Andiamo allora con i quintetti, con il Villaurea che si schiera con Gianluca Palla tra i pali, con Azzarello che dunque osserva un turno di riposo. Poi in campo del quintetto La Piana con Passannanti, Pecoraro e Minnone. Dall'altra parte la squadra messinese che si schiera la squadra di Antonio Gallo ottiene matematicamente la garanzia di un altro anno in Serie B. Intanto palla toccata per ultimo da Minnone, secondo il direttore di gara. Rimessa assegnata al Villaurea, intanto direttore di gara che va a sincerarsi di un battibecco tra Buccheri e Pecoraro. Almeno questa sembra
l'azione da parte del direttore di gara. Minnon, pressato subito, perde palla il numero 2. Qui cerca la giocata volante Greco, non la trova, poi Minnone non tiene il pallone in campo, rimessa ancora per l'Ameriense con il capitano Mandanici. La pressione di Minnone che scippa letteralmente ancora Greco, poi ancora Mandanici in avanti verso Maimone, fermato Pecoraro con la sua forza fisica, cerca di portarsi appresso palle avversari, poi il contrasto ancora con Greco, gli scippa palla. Recupera Buccheri che avanza, pressato da Passananti che sradica il pallone dai piedi. Ancora Passananti, tocco per Minnone, si propone Lapiana, visto e servito, anche spazio per il tiro, la finta di Lapiana, sinistro sul palo, poi palla che si perde fuori. Cristian Lapiana subito protagonista. E dunque palla gol dopo quasi 3 minuti. Il direttore di gara che fischia un fallo di Passananti su Mandanici, punizione Meriense, primo fischio della partita. Mandanici che batte la punizione verso Maimone, c'è forse una strattonata su Greco, l'arbitro lascia giocare, Pecoraro spinge sulla destra, fermato da Maimone, prova ad accelerare lui contro Lapiana che però gli sbarra la strada, guadagna fallo laterale, buona azione difensiva di Lapiana, un minuto fa protagonista in zona d'attacco Passananti. Lapiana, giro palla sul Minnone che finta di puntare, continua a girare su Lapiana, ancora Minnone con la palla per Lapiana, la parata ottima da parte dell'estremo difensore, ancora Lapiana protagonista. Pecoraro con la rimessa per Minnone, poi ancora Lapiana. Vediamo che questa è l'ultima giornata delle 14 in programma per il girone B, mentre Minnone scucchiaia per Passananti, l'uscita kamikaze del portiere della Meriense che ha rischiato di fare la frittata, è stato salvato da Maimone e poi rimessa per la squadra biancorossa con Mandanici che tocca indietro, colpo testa di Lapiana che controlla il pallone. Minnone, Pecoraro, Passananti, ricordo anche il calendario dell'ultimo turno con Atletico Canicattì contro Real Termini, Messina Futsal contro GR Piazza Armerina, infine Monreale Città di Palermo, il laurea che ormai sigillato il suo secondo posto dagli attacchi dell'Atletico Canicattì che dista 3 punti. Dopodiché si guarderà alle fasi eliminazione diretta. Qui Lapiana si trascina il pallone fuori con un fallo laterale per la Meriense, la squadra allenata da Mister Fleres. Meriense che è rimasta con la propria formazione giovanile dopo il passaggio della prima squadra sotto la denominazione di Messina Futsal. Minnone intanto fermato dall'intervento di Maimone, poi evita la scivolata del suo avversario Maimone, il sinistro sulla traversa, poi il tentativo di tap-in di Greco chiuso da Pecoraro, ma chance enorme per la Meriense. Un palo da una parte, una traversa dall'altra, il punteggio non cambia, mentre Minnone porta sul pallone. Iniziano le prime rotazioni con Mister Speciale che dà indicazioni tra gli altri a Scalavino che è già in prima fila per entrare. Scalavino in gol ieri al Palavolcan contro la Cireale, gol fulmineo tra l'altro il suo,
mentre è data attenzione a Passananti, la parata ancora, Passananti sul tap-in, parata ancora da parte di Caravello. Dunque nuova occasione dopo il palo di traversa colpita in precedenza dal Meriense con Maimone. Questa occasione mentre cambia tutto il quintetto il Villaurea, con Guglielmini, con Orlando, con Scalavino che adesso porta sul pallone, l'accelerata di Paolo Scalavino che serve Guglielmini, la palla messa sul secondo palo con l'anticipo ai danni di Orlando, la pressione di Minnone, Maimone poi addosso a Guglielmini, ultimo tocco di un giocatore del Villaurea. Con l'ingresso anche di Flavio Muratore, maglia numero 3 per lui. Lancio lungo da parte di Buccheri a cercare Greco, esce palla a protezione, palla che si perde fuori. Tra l'altro Villaurea che mercoledì sarà impegnato nella finale regionale della stessa categoria contro il Palermo Calcio a 5, sfida tutta palermitana, con la palla indietro di Guglielmini, sbilanciato, non riesce a gestirla. C'è Capitan Mandanici sul punto di battuta della rimessa, poi Greco che la calcia verso la porta, pala, gioca facile su Paolo Scalavino. C'è un fischio, il primo contro la compagine ospite. Lo Scalavino che torna a puntare Greco, ancora Scalavino, serie di finte, lo ferma l'11 ospite. La rimessa battuta da Guglielmini su Scalavino, poi Muratore, Guglielmini riesce ad anticipare, Orlando steso da dietro da Buccheri, punizione per il Villaurea. (12:42 alla fine del primo tempo). Paolo Scalavino sul pallone. Due uomini messi in barriera da Caravello che probabilmente andrà a scomporre, sì, con Buccheri sul primo palo. C'è il fischio, la battuta di Scalavino che la piazza, c'è la respinta, poi Muratore, altra respinta, palla allontanata, Scalavino recupera ancora lo scambio con Muratore, ci mette la faccia e poi il piede Mandanici, palla in fallo laterale. Anzi, calcio d'angolo. La battuta indietro, Guglielmini guarda la porta, la cerca in due tempi Caravello, ma non riesce a salvarlo, quindi calcio d'angolo. Palla dentro, Scalavino col velo, Muratore ancora, bravissimo Caravello che è rimasto anche a terra, si è fatto male, l'arbitro ferma subito il gioco. Il medico dove? Pallonata alla bocca dello stomaco, un po' di preoccupazione anche a bordo campo. Arriva la panchina col dirigente Calpona, con mister Flair e Sanche.
tutto ok per Caravello, e palla che il Villauria restituirà, anzi no, la gioca il Villauria, quindi evidentemente erano i neroverdi in possesso. Muratore però non la controlla, prova ad arrivare Guglielmini, chiuso però da Buccheri, arriva Scalavino a recuperare, Scalavino converge contro Bilardo, appena entrato in campo, maglia numero 10 per lui, Orlando, Scalavino, Orlando prova a puntare, poi allarga su Muratore che l'arpiona in qualche modo, Muratore con calma, Scalavino, palla per il taglio di Muratore che viene incontro e serve ancora il suo capitano, Scalavino di sola a Muratore, Orlando cerca il giro palla rapido senza buttare via il pallone il Villauria, Scalavino, palla ancora sulla stessa banda per Muratore, tagliato fuori però da Buccheri, si esaurisce il giro palla della squadra salesiana che torna in difesa, un Caravello che la rimette su Maimone, ora Buccheri, Bilardo spalla alla porta contro Scalavino, duello anche a suon di maglie tirate, l'arbitro alla fine punisce la strattonata di Polo Scalavino che poi si dà il 5 col numero 10 avversario. Mandanici non trova Varchi per andare in lungolinea, allora si appoggia a Buccheri, alla meglio però Muratore che gli porta via palla, e lui l'ultimo a toccare però. Il time out chiesto da coach Fleres, ne approfitto anche per ricordare quello l'altro evento, l'altro grande evento di futsal, che però è non relativo ai club ma relativo alla nazionale impegnata in Portogallo, con tanta Sicilia dentro, col capitano Musumeci, col portiere Tornatore e con Anthony Sgro sempre più protagonista. Si è giocata la prima delle due partite, si gioca oggi la seconda, vedremo come andrà. Vi invitiamo a leggere su sportisili.it quelli che sono tutti gli aggiornamenti. Tra l'altro ieri si sono conclusi i campionati di Serie C1 con il Mistral Carini nel girone A e il Gela nel girone B, che hanno conquistato l'accesso alla Serie B nazionale. Saranno entrambe avversarie del Villaurea del campionato 2023-2024, la squadra di Antonio Gallo che ieri ha pareggiato ad Acireale contro la Drago 1-1 e ha conquistato un altro anno nel palcoscenico nazionale della B, nella terza serie. Recupera la palla intanto Orlando, Scalavino per Muratore, viene incontro Guglielmini, palla però ancora per il numero 7 Muratore, verticale Orlando, Guglielmini torna a girare palla senza però perdere ritmo il Villaurea, Guglielmini salta un avversario, ancora Guglielmini fermato dall'intervento di Buccheri, poi Orlando cerca la palla in diagonale per Scalavino, non trovata, allora attenzione alla ripartenza del Meriense, palla, difende il primo palo, lancia subito Scalavino, il controllo, spalle alla porta, scarica su Muratore che la sistema con la sola, converge, tiro di destro, ribattuto, Muratore sbaglia, rimedia però Orlando con la scivolata che però non ferma Maimone, sinistro di Maimone, blocca pala, siamo nella seconda metà del primo tempo, 9:43 da giocare. Scalavino non è a disposizione questa partita Tommaso La Barbera, l'abbiamo visto lavorare a livello individuale prima del fischio d'inizio, ora seduto qui sui gradoni del Pala Don Bosco. Scalavino dentro e l'1-0. Parliamo di La Barbera, non può salire in cattedra nessuno se non Paolo Scalavino che firma l'1-0 a 9:19 dalla fine del quarto.
forse un po' impreparato Caravello, che era stato bravissimo fino a questo momento, non perfetto su questo diagonale vincente di Polo Scalavino, che dunque torna al gol anche nelle categorie giovanili. Weekend pieno per il capitano della Juniores del Villauria. Qui Pala cerca di fiondare rasoterra per Guglielmini, che perde l'equilibrio. Prova a liberarsi senza successo Greco, la palla ce l'ha Gianluca Pala, mentre intanto è entrato Chillemi con la maglia numero 22 per il Meriense. Scalavi gestisce il capitano, l'autore del gol che ha sbloccato la partita. È entrato anche Calvaruso nel Villauria, c'è stato un fischio e un fallo commesso da Minnone. Punizione, 2 falli a testa a 8:25 dalla fine del primo tempo. Maimone, c'è lo scambio ancora Maimone, scoppiaia dove c'è solo Pala che fa correre Guglielmini. Guglielmini in 1 contro 1, può solo tenerla in campo dall'attacco vincente di Buccheri. Qui bravo Calvaruso, giocatore scattante, giocatore che sulla base del suo trascorso calcistico mette le sue caratteristiche in combinazione con quelle del calcio a 5, del futsal. Muratore, si è mosso Scalavino, ha visto Muratore, gran palla, Scalavino prova a dribblare Caravello, non ci riesce, palla in fallo laterale. Qui forse è poco freddo Scalavino. Muratore mette dentro dove ci sono solo maglie bianche, nello specifico quella di Buccheri, fermato da Scalavino senza fallo. 3 contro 2 Villauria. Muratore guarda la porta, torna da Scalavino, quel tocco, Guglielmini, l'uscita da parte di Caravello, poi Guglielmini con una ingenuità che probabilmente meritevole anche di cartellino, che ha letteralmente messo la mano sulla palla ancora in mano al portiere avversario. Calvaruso la perde, allora attenzione a Greco, ma Calvaruso rimedia, mette in angolo. È tornato Pecoraro in campo. Mentre pallone scucchiaiato, bravo Pecoraro ad anticipare il tentativo di volley di Maimone. Pallone giocato in avanti da Chillemi, spalle alla porta, l'anticipo ai danni di Greco. Rimessa di Chillemi corta su Maimone, siamo negli ultimi 7 minuti del primo tempo, pallone buttato da Chillemi. Pala, Pecoraro, spalle alla porta, Scalavino, Calvaruso va da Passananti che è tornato in campo. Ora occhio al movimento di Pecoraro, spalla alla porta, Scalavino, palla per Passananti. Oggi più spazio per Pecoraro anche per Guglielmini, complice anche l'assenza di Ingrassia. Scalavino la tocca su Passananti, Scalavino ancora a Calvaruso, cerca di muovere palle, anche di tenere lontani gli avversari. Gran palla qui di Calvaruso per Pecoraro che perde l'attimo giusto davanti a Caravello e comunque angolo.
Angolo per Pecoraro, guarda la porta, se la sposta sul destro, poi suolata per Passannanti, ora Scalavino, da fermo Scalavino, tocco impreciso per il suo compagno col numero 13. Scalavino cerca di recuperare palla, non ci riesce. Mandanici tornato in campo, tocco indietro con Chillemi, sì, la perde il 22 sull'attacco da parte di Passannanti. Rimessa di Calvaruso, ricomincia da Scalavino. 5,5 alla fine. Pecoraro, Calvaruso tocca per Passannanti ancora, l'ex Cus Palermo. Poi Passannanti anticipato, non tocca nessuno, almeno non secondo il giudizio dell'arbitro. Lunga da parte di Maimone, poi Mandanici, Greco calcia, doppia deviazione, palla in fallo laterale. Greco indietro, scarico per ancora Greco, non trovato da Maimone, mentre torna la Piana al posto di Calvaruso. Buona porzione di gara per lui, torna però Cristian Lapiana, che ha avuto più di un'occasione per sbloccare il match. Ora scambia con l'autore del gol, che però sta facendo la battuta, ovvero sia Paolo Scalapiana. Passannanti cerca di breccare in mezzo, non riesce. Scalavino raddoppiato dietro la Greco, si libera andando da Pecoraro, ora Lapiana. Punta Greco la Piana, scarica su Scalavino, ora Pecoraro, finta di Pecoraro che può andare verso la porta. Pecoraro, la chiusura, poi cerca di tenerla in campo, forse c'è anche riuscito ma non a indirizzarla verso la porta. Allora riparte il Meriense da fondo e con il ritorno in campo di Bilardo, che riceve adesso, spalla la porta contro la Piana. Poi Chillemi sbaglia ancora il lancio, la tiene Scalavino. Pecoraro, la Piana, Scalavino, la Piana, tocco per Passannanti, lungolinea, intercettato, poi il contatto falloso di Passannanti ai danni di Chillemi, mentre torna in panchina Scalavino. (4-2) il conto dei falli per il Villauria. Qui pala con l'uscita avventurosa e pericolosa. Mentre qui il direttore di gara non gradisce le proteste di Maimone. Becca anche il giallo, il numero 26. Qui una palla a metà, forse toccata per ultimo da palla, forse dallo stesso Maimone. Fatto sta che l'arbitro ha dato una rimessa, ha ammonito per protesta il 26 ospite. Siamo negli ultimi 200 secondi del primo tempo e qui Pecoraro non controlla. Qui rischia qualcosa Mandanici, che poi lancia, trova in qualche modo Bilardo, non fischia. Allora Cardella debutta in campo per lui, il numero 6.
Lapiana. Cardella, tocco deviato. Lapiana, Cardella, ancora per Cristian Lapiana. Cerca Cardella che si muove bene tra le linee, scarica su Passannanti, prova a muovere la difesa avversaria, il Villauria. Con Pecoraro che prende il centro, poi trova tutto chiuso e allora scarica indietro. Lapiana. Passannanti. Lapiana. Cerca di dribblare, non ci riesce, Maimone lo respinge. Pecoraro. Passannanti, fermato il suo tentativo di fuga, poi palla indietro a Pecoraro che non arriva, c'è comunque il cenno d'intesa con il suo compagno. Meriense che rimette in gioco il pallone quando iniziano gli ultimi 2 minuti del primo tempo. 1-0 firmato Scalavino fin qui. Attenzione però a Mandanici fermato dall'intervento di Passannanti. Maimone al tiro, respinto, calcio d'angolo. Mandanici, palla poi sbagliata, arriva da Pala che la può gestire. Cardella in possesso con Lapiana. Passannanti, probabilmente terminerà con questo quintetto il Villauria, ma attenzione a Pecoraro, spalla alla porta contro Mandanici, si gira, non aveva luce per servire Passannanti che era solo davanti al portiere. Pecoraro, eccolo ora. Passannanti, Lapiana. Pecoraro cerca di dribblare, la perde. Qui Lapiana sbraccia con Greco. Lapiana fa passare per Cardella, ultimo minuto in corso, mancano 42 secondi, in realtà è sbagliato perché è entrato Orlando nel Villauria, poi scivolata di Greco sulla Piana, scivolata regolare, poi nel contraccolpo è rimasto giù il numero 11 ospite, colpo alla testa, veramente ha sbattuto la testa sul parquet. Altro momento di stop della partita dopo il problema occorso poc'anzi al portiere Caravello. Si rialza il numero 11 con Orlando che batte la rimessa. Lapiana per Cardella, ultimi 30 secondi. Pecoraro, Cardella, Lapiana. Cardella si butta Lapiana nello spazio, gran palla, Lapiana prova ad andare con l'esterno, la palla però esce. Occasione ancora per Lapiana che sta cercando in tutti i modi di entrare nel tabellino dell'incontro. Qui palla lunga, Greco controlla, Cardella recupera, ultimi 10 secondi col tunnel tentato da Pecoraro, rimessa Villauria. Orlando la tiene cercando di non perderla, poi lancio del Pecoraro che controlla, non riesce però a tenerla, poi Lapiana calcio addosso all'avversario, un secondo alla fine, rimessa Meriense, dovrebbe finire così il primo tempo. Con Mandanici che andrà lungo, cambio rimessa. E finisce il primo tempo. 1-0 per il Villauria. Sul Meriense sta decidendo Paolo Scalavino, gol con un diagonale di destro.
che ha battuto Caravello, un legno a testa. Noi ci fermiamo almeno per quanto riguarda il primo tempo, ovviamente restate con noi, alcune immagini dei campi targati Sportisi, da tra poco. Basta la freddezza dal dischetto di Calogero La Piana per consegnare 3 punti alla Pro Favara sul campo del CUS Palermo e 2-0 nella penultima giornata del girone A di eccellenza siciliana. Nel CUS di Zappavigna torna Di Salvo in porta assieme a Di Giovanni Terrasi Agliotto titolare. Dopo 8 partite, Catalano invece ha di nuovo a disposizione Bossa e lo stesso La Piana. Entrambi avevano saltato il match vinto contro il GLFC per squalifica. Sono proprio loro due a posizionare la strada in salita per i palermitani. Lancio di Bossa, Di Giovanni commette fallo sulla Piana e calcio di rigore. Va La Piana all'angolino basso, aveva intuito Di Salvo ma niente da fare al quinto minuto. 1-0 Pro, il CUS fa fatica a rispondere, Mustacciolo calcia su punizione, centrale Pereire anche con un minimo di brivido. I giallo-blu spingono quando possono, triangolazione con Lupo, verticale per Graziano in posizione regolare secondo Azzolina di Caltanissetta. Conclusione però passa per Di Salvo che respinge. Bossa in difficoltà, ne approfitta Fofana che decide di calciare subito esterno della rete. La Pro Favara vuole il raddoppio sui sviluppi di un angolo rizzo da fuori, prende il palo, occasione gigante, ripresa che inizia sullo stesso stile. La Piana a puntare gli avversari, mette dentro serie di deviazioni. Fricano sulla traversa, secondo legno, sospiro di sollievo per Di Salvo, non per molto però. Sale Lupo, lo ferma Piscopo anche in questo caso. Calcio di rigore e sono tante le proteste da parte del CUS. Di nuovo La Piana ancora in rete. 2-0 Pro Favara, sono 12 gol in campionato, il terzo su rigore per il classe 97. Il CUS ha ancora una chance regalata dagli avversari. Pressing di Nuccio entrato dalla panchina su Eire, efficace per Fofana. L'ex Alba Alcamo serve stavolta Nuccio che spara alto da buonissima posizione per poter accorciare le distanze. Protagonista in positivo La Piana, lancia in profondità per Gambino alla terza presenza dopo essere stato svincolato a inizio stagione per motivi disciplinari. Il suo errore pesa meno. Il CUS prova a dare una scossa anche con Taibi, rimane l'imprecisione. Nel finale La Piana per Lupo, il centrocampista si accentra ma calcia basso per Di Salvo. 2-0 per la Pro Favara, alla seconda vittoria consecutiva per un terzo posto sempre più al sicuro. CUS che torna a perdere, playout unico salvagente per mantenere la categoria. Benvenuto a Mister Grimaudo e al suo staff tecnico. Obiettivo playoff centrato per il Lascari Cefalù, adesso lo possiamo dire nonostante la matematica già ci fosse. Molto probabilmente l'avversario del primo turno del playoff sarà il super giovane Castelbuono. Qualche parola da parte di Mister Grimaudo anche a nome del suo staff tecnico? Sicuramente la cosa, a parte i playoff raggiunti, che è stato un grande traguardo, è stato anche importante finire questo campionato imbattuti, nel senso che da quando ci sono io, diciamo, non abbiamo fatto nessuna sconfitta, perciò siamo felici anche per questo, è normale. Ora ci aspettano i playoff che noi sicuramente ci dobbiamo preparare per questa, non so se il Castelbuono, come mi dici tu, comunque qualsiasi squadra sia, ci dobbiamo preparare bene, anche perché c'è tutto il tempo per preparare bene questa partita. Però anche è normale che voglio fare un ringraziamento se tutto questo è successo anche al mio staff, cominciato dal preparatore atletico Ignatti, Pasquale Di Scala, il mio secondo, il preparatore dei portieri Giovanni Lupo. Questo è importante soprattutto per un allenatore e per uno staff. Infatti la crescita esponenziale delle prestazioni della squadra è molto merito anche da parte proprio dello staff tecnico, quindi un grande applauso a loro. Certo, sicuramente. Buonasera signor Rolando Fiducia.
Finale di stagione fantastico da parte dell'Ascari Cefalù, che prima dell'avvento di Mr. Grimaudo si ritrovava praticamente penultimo, ultimo. E all'ultima giornata, praticamente a ridosso dell'ultima giornata di campionato, la squadra ha conquistato la matematica del terzo posto con tanto di qualificazione ai playoff, ma non è finita qui, perché ancora la squadra non ha finito di sfornare le sue grandi prestazioni, e quindi l'obiettivo è segreto, diciamo, ma credo che non siano finiti qui i sogni. Quali sono le proiezioni da ora fino al termine della stagione con la vista playoff? Allora, hai detto bene, siamo partiti un po' in sordina, anche se non ce l'aspettavamo, perché conoscevamo il gruppo, perché noi lavoriamo molto sul territorio, esterni cerchiamo di prenderne il meno possibile, no, perché non sono buone, però crediamo al territorio, vogliamo portare avanti il nome del territorio. È andato qualcosa, non è andato per il verso giusto, abbiamo pensato dopo tanti tentennamenti di dare una svolta, abbiamo trovato per nostra fortuna Mr. Grimaudo, un professionista nella vita, un professionista come calciatore, un professionista come mister, anche perché il nostro è un programma non a termine, e perciò Già sei seduto? Abbiamo lavorato sicuramente, sapevamo di fare bene, puntavamo ai playoff, perché io ci ho sempre creduto, anche quando eravamo penultimi, lo dicevo ai ragazzi, lo dicevo in dirigenza, qualcuno mi prendeva il pazzo e mi diceva noi facciamo i playoff, perché conosco da una vita la maggior parte dei ragazzi, perché sono cresciuto nei nostri settori giovanili. Prospettive future, non mettiamo limite alla provvidenza, come si può dire, è un sogno nel cassetto. Il nostro obiettivo stagionale era fare playoff e ci siamo arrivati alla grande grazie al sacrificio dei ragazzi e del mister, di tutta la dirigenza, tutti i dirigenti, perché siamo un gruppo folto, chiamiamolo sport, senza nessun interesse particolare. Niente, speriamo. La parolina magica che non diciamo, che si possa avverare, è un sogno, ci crediamo, lo speriamo, non eravamo pronti per questo, però lo faremo. E con i ragazzi ci siamo stretti, ci siamo fatti una promessa che non sveleremo a nessuno.
punto per il secondo tempo di Villore Mariense, ultimo turno del girone B del campionato nazionale categoria juniores, con il Villauria che è in vantaggio per 1-0 grazie al gol messo a segno da Paolo Scalavino. Villauria in campo con Palaminnone, Scalavino, Muratore e Orlando. Dall'altra parte, davanti al portiere Caravello, ci sono Greco, Maimone, capitano Mandanini, Buccheri. Inizia la ripresa dal palo d'un posto del primo pallone gestito da Scalavino. Minnone, pressing subito su un Muratore che riesce a tenere la palla. Svolata per Orlando, poi ora Scalavino che la gira. Scalavino, ancora Scalavino che la muove. Primo tempo in cui sono state tante le occasioni anche per raddoppiare per il Villauria. Prima del gol colpito un legno a testa, con la Piana da una parte, con Greco dall'altra. Maimone scavalca a cercare Buccheri, fermato senza fallo da Orlando. Rimessa battuta per Scalavino. Minnone pressato da Mandanici, prova a liberarsene, sbaglia, la perde Minnone che poteva giocarla con pala, ha preferito fare da solo e alla fine ha fatto male. Qui la perde dall'altra parte anche Maimone. Gioca in avanti per Orlando che scarica male indietro per Minnone. Tanti errori in questo primo minuto e mezzo per il Villauria. Maimone, Greco, per Scalavino, Scalavino si passa, ora Scalavino prova ad andare, tocco per Muratore anticipato da Maimone. Maimone poi fermato fallosamente da Scalavino. Punizione Mariense, primo fallo del secondo tempo commesso dai padroni di casa. Vi ricordo sono certi di arrivare secondi nel girone B alle spalle della capolista Gear. Qui Maimone mette il piede su pala. Punizione, Maimone che è arrivato a valanga su pala e su Minnone. Un fallo a testa dopo 2 minuti e 3 secondi di gioco. Spalla alla porta. Muratore prova a puntare Buccheri da Scalavino. Passa ma non se ne accorge, allora attenzione a pala che non la tocca, anche se un leggero rumore c'è stato. Minnone, palla per Scalavino che ha spazio per avanzare, Scalavino secondo palo, anticipo poi Scalavino colpisce in pieno un avversario, calcio d'angolo. All'angolo battuto proprio dal capitano per Minnone che sbuccia la palla. Cheri allontana, palleggerisce Minnone per il suo portiere palla.
Vai. Andri, non rischiare, Andri, non rischiare, Andri, non rischiare. Minnon. Muratore. Ancora Minnon. Cerca la palla in verticale per il suo compagno. Ecco il tocco di Mandanici. Muratore. Scalavino. Ancora Muratore. Scambiano i due. Poi coinvolto anche Mignone nel giro palla. Poi la perde Scalavino che la ritrova. Muratore, la ruletta che trova Sbocchi, Mignone pressa. Mignone a recuperarla, a tenerla, ad avanzare. Dare Mandanici. Scalavino, lo spazio. Cercato Orlando. Non eseguito perfettamente al numero 4, allora riprende dal fondo il Merienza che prova, butta via con Mandanici. Percentuali di possesso palla in questo secondo tempo abissali tra le due squadre. Orlando passato a Buccheri, riesce a liberarsi, poi la tiene contro Bilardo, si continua a giocare con Scalavino che la mette fuori. Scontro tra Orlando e Bilardo, piede destro. Minuti e 25 giocati in questo secondo tempo. Problema per Antonino Bilardo, che si rialza, aiutato da Scalavino e da Orlando. Al Villaurea che torna a muoverla. Bilardo che era appena entrato in campo. Intervento intenzionato. Maimone! Pala! Si oppone bene in calcio d'angolo. All'improvviso questa giocata in ripartenza del Meriense a 15-16 dalla fine. Partita che rimane ancora molto in equilibrio. La palla a spadellare di Mandanici per Greco che non calcia bene. Palla a bocca, lancio subito per Mignone che si Greco guarda la porta, calcia. Pallone abbondantemente fuori. Palla fionda lungo, trova Orlando che la tiene. Orlando raddoppiato, tocca lui per ultimo. Più leggero adesso in campo per il Villaurea in questo secondo tempo. Giocatore per Orlando davanti a Caravello, la suolata e il gol del 2-0 di Orlando, che qui trova una cosa da bomber di razza quasi. Gol del 2-0 che mette un po' più in tranquillità il Villaurea. Qui trovato bene da Muratore, si è fatto trovare pronto davanti a Caravello, suolata di destro, tocco di sinistro. 14:40 da giocare, 2-0 Villaurea, che adesso manda nella mischia alla piana Guglielmini, riposo per Mignone e Scalavino. Subito Guglielmini che prova a non far girare Maimone, pallone recuperato da Muratore, Maimone torna su di lui, si lotta, poi Mandanici e ancora Maimone con la palla recuperata dalla piana.
finito giù Maimone che protesta. Muratore 2 volte, poi Greco, poi La Piana, calcio d'angolo. In realtà il rinvio dal fondo è giallo per Greco per protesta. Sembrava evidente l'ultimo tocco di Cristian La Piana. Gioca Guglielmini, prova a buttare Maimone, la perde, poi ha un guizzo e trova Orlando. Guglielmini pressato da Maimone che gliela porta via, poi Chillemi fermato, Guglielmini che sta cercando in tutti i modi di mettersi in partita. Qui recupera la palla, Guglielmini punta Chillemi, destro! Il 3-0 da parte di Guglielmini che incrocia perfettamente e trova il gol del 3-0. Sei grande. Dunque 3-0 nel giro di 1 minuto e mezzo ritrova il gol in questo campionato nazionale anche Salvo Guglielmini. Rimessa Villaurea, sembra un po' spenta la spinta del Meriense. 13 minuti e 22 sono un'infinità nel futsal. Vedremo anche quale sarà la capacità di reagire, ma anche quale sarà la capacità del Villaurea di addormentare la partita. Squadra abituata, soprattutto a livello juniores, a gestire per lunghissimi tratti il possesso. Il controllo di Orlando che si impegna per tenerla, tunnel su Greco e allora può andare 3 contro 2 Villaurea, passa Annanti che è appena tornato in campo, cerca il secondo palo, trova il piede di Buccheri, rimessa, palla a scavalcare, forse c'è stato il tocco da parte di Chillemi. Calma ragazzi, tranquilli, dai. La Piana, Orlando, calcio addosso a Greco, poi serie di deviazioni, l'ultima è di Tony Orlando. Calcio d'angolo per il Meriense che adesso prova a venire fuori. Pallone nel mucchio, poi Orlando quasi anticipando La Piana, poi corre, passa Annanti, lo spinge via in maniera regolare Greco che poi prova a difenderla, Guglielmini da una mano a pressare, recupera con un'ottima palla, ultimo tocco proprio dell'autore del terzo gol. Palla intanto a servire Chillemi, sbaglia Buccheri, allora Orlando, il piccolo trotto, difesa schierata per il Meriense, la prova a bucare Guglielmini, palla fuori ancora, questa volta dall'altro palo. No, avanzettino. Cercato la doppietta, già trovata, provò tra le mura amiche, cosa nel giro di pochi secondi in quell'occasione contro l'altra squadra messinese del girone, ovvero sia il Messina Futsal. La battuta di Caravello,
La Piana, controllo non perfetto ma comunque efficace. Guglielmini. Orlando. Passannanti. La Piana. Sul lato ancora per Passannanti che va. Pallolina da Orlando, la perde Orlando. Allora prima di partire Mandanici che sbaglia però il tocco. Guglielmini da ultimo rischia. La Piana. Bella palla tracciante per Passannanti. 4-0, poker servito per il Villauria. Gran palla di La Piana che non riesce a entrare nello score con i gol fatti e allora si inventa l'assist per Passannanti che legge la situazione, fa 4-0. Dunque 4-0, 11-19, problema per Caravello che forse nel tentativo di andare in uscita in anticipo su Passannanti si è fatto male, si tocca il ginocchio destro, la gamba destra, comunque anche con lo spray. No, non lo so. Comunque 4-0, gol anche Passannanti. Si rialza Caravello. Bravo Giacchi. Qui ancora la pressione di Passannanti su Chillemi che recupera ma poi la perde. Passannanti guarda la porta, poi la sterzata. Muratore. Guglielmini. Palla dentro, salvataggio di Maimone, l'arbitro però assegna rinvio dal fondo. Qui Guglielmini con recupero, tiro sul fondo. Muratore di testa, anzi Pecoraro che qui scambia con Guglielmini. Pecoraro guarda la porta, ovviamente anche lui a cercare il gol. Poi colpo di tacco sull'altro piede e palla persa. Chillemi. La deviazione in fallo laterale. Ultimi 10,5 di questa partita messa dal Villauria sul binario preferito. E qui 5 secondi. E punizione. Ingenuità di Pala. Gioca questa punizione con Pala che mette la mano e La Piana che mette il piede sul tapin di Pilardo. Occhio però la rimessa per il Meriense con la volée tentata da Maimone senza successo. Poi si lotta, ultimo tocco di Chillemi. La Piana. Siamo entrati nella seconda metà della frazione. Qui l'ottimo momento di Pecoraro trattenuto da Buccheri. Punizione, secondo fischio contro il Meriense. La Piana guarda la porta. Presumibilmente andrà al tiro. 9,52 da giocare. C'è il fischio. La Piana con la lunga rincorsa. Il tiro sul fondo con deviazione però.
angolo. Guglielmini per Pecoraro. Pecoraro converge e tira male. Guglielmini con recupero, quasi la perde, lo aiuta Pecoraro, sterza Pecoraro, poi guarda dentro Guglielmini, spara alla porta, si gira ancora Guglielmini davanti a Caravello, si chiude davanti alla sua porta del Meriense, Pecoraro incrocia fuori. Parte da dietro con Maimone e Meriense che batte lungo, controllo, spalla alla porta, non perfetto da parte di Buccheri, rimessa Villaurea. Così prepara Calvaruso in casa Villaurea. Villaurea che, come accennavo poc'anzi, mercoledì giocherà la finale regionale della stessa categoria, ma ovviamente su scala isolana, contro il Palermo Calcio a 5. Qui passa Nanti dentro per Guglielmini che non riesce a metterla dentro. Riprende con Bilardo il Meriense, eccolo Bilardo, tocca ancora, non riesce a giocarla, in questo caso Chillemi, ma la palla era già uscita. Ecco dentro Calvaruso. Nanti per la Piana. Eccolo Calvaruso. Pecoraro. Passa a Nanti. Cerca un appoggio, lo trova proprio in Calvaruso. Poi la Piana. Passa a Nanti, lo fa correre. Ultimo tocco però del numero 5 che non la controlla. Fuori proprio la Piana. Torna Cardella, qui trova il tunnel ma anche la palla persa. Maimone calcia Pecoraro addosso a Mandanici, rimessa Calvaruso. Batte rimessa su pala, passa a Pecoraro. Pecoraro la difende, poi va da Calvaruso, ora Cardella torna da Mattia Pecoraro, fa il movimento Calvaruso, lo serve Pecoraro, esce Caravello, buona scelta di tempo, giocata fatta nel modo giusto sia da chi attacca che da chi difende. Allaccia lo scarpino Calvaruso. 7:21 da giocare. Pecora converge, finta il tiro, trova compagni, ricomincia da Passannanti indietro. Passannanti, Calvaruso sterza, evita un contatto, poi Calvaruso davanti a Caravello, la sterzata, la palla persa, poi la mette fuori il Villaurea, si è fatto male Maimone. Anche time out chiesto dal Meriense mentre Maimone è a terra.
Termina il minuto di sospensione, 6:55 da giocare, si rialza solo ora Maimone. Esce zoppicando, torna al suo posto Buccheri. Dall'altra parte stesso quintetto, schierato prima della sospensione da Speciale e Bertucci, con Greco che restituisce palla. Ricordo che il timeout è arrivato dopo che il Villar aveva messo palla fuori, il problema corso proprio a Maimone. Tanto Cardella, Passannanti non la tiene in campo, rimessa. Battuta male però la rimessa da Buccheri, allora cambio, sarà il Villauria a effettuarla. Pecoraro, Cardella per Passannanti, gol Scalavino nel primo tempo, poi Orlando, Guglielmini e lo stesso Passannanti nel secondo. Di Calvaruso si trascina, la palla fuori. Qui la pressione di Calvaruso che scucchiaia, mette la palla fuori. Torna Guglielmini nel Villauria e va subito a recuperare palla. Calvaruso converge ancora, Calvaruso scarica a Pecoraro, tira Pecoraro, tocca a Cardella. Ancora Cardella, Guglielmini cerca di farla passare su Pecoraro, rimessa per Cardella che prova ad andare da Pecoraro, anticipato questa volta da Buccheri, allora Greco la perde, poi si oppone, spende il fallo Cardella, secondo fallo anche per il Villauria, 2 a testa in questa ripresa, a 5,5 dalla fine, risultato abbastanza acquisito. Qui il tentativo bloccato da Pala, Calvaruso prova a stezzare, lo ferma Mandanici, poi la mette fuori Buccheri, tocco però del numero 8 del Villauria. Buccheri cerca di lanciare da lato a lato, non arriva Greco. Tanto cambia ancora Meriense con l'ingresso di Locascio, maglia numero 19 per lui. Pecoraro, Calvaruso, arriva Cardella dall'altra parte, eccolo Cardella fronte alla porta, ricomincia da Pecoraro. Cardella, Calvaruso cerca di tenerla, rinfallo che non lo favorisce, allora c'è ripartito il giro palla della Merienza che però cerca subito Greco, spalla alla porta, Cardella, porta la palla, Calvaruso, c'è gloria anche per lui, la rete del 5-0, una bordata col sinistro per la rete del 5-0 del Villauria. Preparati, basta andare su 7 tocche di La Piana, trovi tutto, preparati. 4:20 da giocare, 5-0 per il Villauria che qui adesso prova anche ad aumentare le reti, non riesce a segnare Guglielmini, palla indietro. Cardella, ultimi 4 minuti di gioco, il dribbling qui di Pecoraro che prova ad andare, diventa un 3 contro 2, si ferma però Guglielmini, Pecoraro allora va da solo, serie di finte, fermato, la ritrova dall'attacco di Buccheri, Cardella,
Guglielmini. Cardella, Pecoraro. Va a puntare Mandanici, Pecoraro. Beh, manca solo lui all'appello del gol. Il tiro di Cardella, palla fuori. Quando battuta lunga, pala la blocca. La corsa di Alvarez. Palla dentro per i Pecoraro che non trova compagni. Rimessa per il Meriense, forse è un passivo il 5-0 che sta maturando, che è frutto più delle qualità del Villauria che non dei demeriti della squadra di Fleres, che qui butta una brutta palla con Locascio. Allora il contropiede, Guglielmini ferma tutto Caravello. Prepara 4 cambi tutti insieme. Come ha finito, come ha iniziato la partita il Villauria, con Minnone, Scalavino, Orlando e Muratore tutti insieme. Pecoraro la perde, allora il tentativo in uscita da parte di Di Bartola, altro nuovo ingresso in campo qui, pestone involontario di Guglielmini. Approfitta allora adesso per effettuare il quadruplo cambio, il tandem Bertucci speciale. Scalavino subito che restituisce palla a Mandanici, il quale sembra essersi ristabilito, in ogni caso va a sedersi in panchina. Qui Di Bartola non riesce a tenerla. Orlando, Scalavino, cerca Muratore che converge, ora Orlando, Scalavino, in 2 minuti in arrivo, Scalavino che tocca su Orlando, poi tocco per Muratore, Orlando, Scalavino, giro palla, ormai partita abbondantemente finita, da capire se cercherà di mantenere il pallone fino alla fine il Villauria, quindi congelare il punteggio che consente la conferma definitiva alla squadra di Speciale Bertucci di arrivare seconda nel girone B del campionato nazionale juniores, alle spalle della GR di Piazza Armerina. Forse piccolo rimpianto quello di aver fallito il doppio scontro diretto con la squadra di Piazza Armerina, con una sconfitta arrivata all'andata in trasferta, un pareggio arrivato in casa. Quei 5 punti che fanno la differenza tra le squadre, fermo restando che il Villauria comunque ha avuto tanti impegni, tanti giocatori impegnati in prima squadra, tanti appuntamenti anche con la Coppa Italia. Ricordiamo, il Villauria è arrivato in finale perdendo contro la Roma in condizioni anche non esaltanti contro un Atletico, non dimentichiamo l'infortunio in corsa a Scalavino e tanti altri. In ogni caso Villauria che si può proiettare a questa seconda parte del campionato. Prendiamo ovviamente novità dagli accoppiamenti, dalla posizione di quello che è l'enorme tabellone. Ricordiamo ci sono squadre di 21 gironi che arrivano fino alla Z, e vedremo anche come si andrà a delineare il cammino dei campioni in carica in questo campionato nazionale juniores, che intanto si conclude con la stretta di mano, il cronometro che scorre, e finisce dunque la regular season per Villauria e Meriense, con la sirena che arriva in questo istante. 5-0 per il Villauria sul Meriense, partita quasi mai in discussione, secondo tempo debordante della squadra di Bertucci e Speciale. Approfitto per ricordarvi di seguirci sui nostri profili social Facebook, Instagram, Twitter, TikTok e
di iscrivervi al nostro canale YouTube, ovviamente a seguire www.sportisti.it per tutte le notizie sul calcio e sullo sport siciliano a 360 gradi. Dal Pala Don Bosco è tutto, alla prossima!